Se lo ripeti sparo nei coglioni pezzo di uno stronzo Se lo ripeti sparo nei coglioni pezzo di uno stronzo Nicchia! Hai visto che faccio a cappato? Porca banca! Va a cagare, crediamo! No, brava, brava! Il tempo è giusto! Cassione! Ehi, frocetti, sembrate due... Parca merda! Ehi, frocetti, sembrate due comari dai cazzo dalla parrucchiera! Prima... Ma vaffanello! Porca troia! Eh, lo so, non c'è problema! Ehi, frocetti, sembrate due... Tranquillo, tranquillo! Se volete sfruttarli più! Stop! Basta! No, non è il pietro! Stop! Dai, dopo saltai la fine, perciò... Ho sbagliato il sequente, però fatelo con il sinistro! Azione! Ah, ma no, una battuta scusa! No, no, c'è nessuna battuta qua! Teni via e mi fai a colpire! No, no, davvero il paio che non si potrà lasciare a fare la conoscenza! Ma è un attimo in l'angelo! Oh, no! No, ma è un attimo! Sai che casino tutti i fratelli? Tutto sto casino per 11 cretini che corrono dietro un pezzo Fermi tutti! Fermi tutti! Fermi tutti! Di seguito, di seguito Conti! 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 Scatta sulla fascia! Conti! Conti! Scatta sulla fascia! Scatta! Forca vacca, troia! Conti! Oh, porco lì! Conti! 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 Stando in seguito! Oh! Oh! Cagata! Cristo, ma che ci fai qua? Ho messo un po' millipuntato Ma che ci fai qua? Cristo! Vabbè, vabbè, dai! Un'altra cosa non fai Vi cagate addosso? Cip Minchia! Folie mondiali eh! Cazzo! Minchia! Folie mondiali! Aspetta! Così tu per due ore non devi pensarci! Faccio una passeggiata e chiudo il turno! Ciao Quintini! Ciao Madonna! Buona serata eh! Scorda la testa! Non c'è l'incanto dietro, tanto non si vieni! Ma infatti non c'è niente! Le prugne! Ecco chi è che ha le mie prugne! No se lo vediamo! Oh ma che fate? Marco! Ale! Ma siete matti? No! Stai a capire da nessuno! E' una mattinata rifatta! Azione! Ma dai! Dovevo andare in bagno! Quindi! Guarda qui cosa ha sottotiro! Guarda qui cosa ha sottotiro!